Dalla diga ombra, nottetempo 2020 Vivono di un solo amore gli alberi, affratellati in nome di un dio cenere, bruciano per risorgere in un filtro d'aria, così cambiano l'atmosfera, al sogno, fanno delle teste in cielo e poi il velo dello scuro che noi siamo. Ma parte di un ossigeno o del veleno li fa un giro più del mondo quando l'occhio, tenuto zitto o interno al verde, preme. Terra che li fortifica soltanto per dolore, ma per dolore ce li avvicina e fa sembrare puro il loro sonno. E se proteggono senza cellule la sfera che in vita gira perdifiato e ci coltiva, non cadranno nel rovescio una sola fiamma di tempo per noi comunemente accesi, il rogo disunito finirebbe. Ma tagliati la notte che li assorbe nel sogno come sono di parole e buche, un tuffo dall'ombra li allontana e sembrano perduti tra le foglie, ma vivi senza esistere perché si pianteranno a spora nel sole da qui anni luce. Oltre tomba di ogni uomo quel seme d'albero tramonta la sua specie, forse per assurdo, sentendosi già umano, ferendo un po' d'azzurro il clima, le pressioni autunnali di una vita, parte di ciò che viene. Ma con amore questa ferita torna, sopra i campi svolge di nero una betaia che pare di essere uniti, spogli nel tronco ad appassire e col fiore vano. Mantra, avvolto dentro la culla e legno duro, chiude l'ombelico ma apre l'estinzione. E a cosa serve Dio se tagliando in due l'albero sono io? A cosa serve un io se per chiome lucenti anni si perdono tra arie nuove e chi non è rimane e trasparente poi vedrà lo spazio, il tempo, la sua sparizione? Mani se corrugano per il triste destino che è un dono simile a radice sopravvivendo, questo segreto, ciò che gli alberi proteggono, sanno che di una pasta informe è benedetta l'energia, è senza meta.